Sia consueto appuntamento e gradito con Solidarietà Veneto di inizio mese. Allora saluto e ringrazio per essere intervenuto il direttore Paolo Stefan. Buongiorno direttore. Buongiorno Claudio, primo aprile, dunque vorrei dire a tutti che non è uno scherzo, siamo qui sul serio. Ecco. Esatto, ci siamo e parliamo di cose vere, non astratte, voglio dire, gli scherzi li lasciamo sì, ma in un altro momento, qui si parla delle nostre tasche, quindi non sono sogni oppure scherzi. Allora, direttore, ma mi dica un po', noi nelle ultime volte parlavamo, ok, di pensioni, di investimenti, di finanza, allora, potremmo essere portati a pensare che voi siate una società magari oppure un ente con scopo di lucro, cioè io vi do i vostri soldi, voi mi fate guadagnare ma pure voi guadagnate. Allora è così oppure no? Com'è strutturata? Adesso so che è una domanda piuttosto complessa, conto nelle sue capacità di sintesi. E voi dirigenti come siete nominati? Ma allora, anzitutto quando tu dici qualcuno potrebbe avere un utile, un vantaggio, diciamo così, dall'attività che sviluppa il fondo pensione, sì, in effetti qualcuno ha un vantaggio, ma questo qualcuno sono proprio gli associati, perché in effetti il fondo pensione negoziale si configura come un'associazione senza scopo di lucro, quindi l'obiettivo è quello di massimizzare il vantaggio dal punto di vista dell'efficienza per chi versa le proprie contribuzioni al fondo, quindi tutti gli associati. Immaginate che il patrimonio del fondo, i quasi 2 miliardi che abbiamo in gestione, non sono altro, né più né meno, che la somma di tutte le contribuzioni versate dai 120.000 iscritti, che pro quota sono, possiamo dire in maniera magari impropria, sono i proprietari veri del fondo stesso, quindi il capitale che noi andiamo a remunerare sono proprio i tanti lavoratori che ci hanno dato fiducia affidandoci proprio il loro futuro. Quindi ecco, questo meccanismo associativo si traduce molto spesso in capacità contrattuale, capacità di andare a contrattare con le banche, con le assicurazioni, prezzi più bassi per la gestione delle proprie risorse, e deriva proprio dalla natura giuridica, diciamo, del fondo, che è appunto un'associazione senza scopo di lucro, cioè non c'è un terzo, un qualcun altro che ci guadagna, se non gli associati stessi. E mi dicevi Claudio, chi governa, chi rappresenta, diciamo, il fondo è amministrato da un consiglio di amministrazione che viene eletto ogni 3 anni, e questo consiglio di amministrazione è eletto a sua volta dall'assemblea dei delegati, cioè di quei soggetti che sono stati appunto eletti dai lavoratori e dalle aziende dall'altra parte, che li rappresentano nella gestione del fondo, portando avanti le loro istanze. La domanda naturalmente cade a fagiolo, come si dice, perché proprio in queste settimane sta avendo luogo la fase elettorale, quindi il rinnovo delle cariche assembleari che si ripete ogni 4 anni.